Ben trovati cari amici amanti della cultura con la terza pagina di questa vostra televisione di informazione al territorio. E questa terza pagina rappresenta una delle più belle prodotte in occasione dei 250 anni dalla morte del grande Giuseppe Tartini, peraltro fondatore a Padova della scuola internazionale, storicamente la prima scuola di musica classica moderna mai esistita. Solo circa dopo un'ottantina d'anni nacque la scuola viennese. Mattia Tonon, con la sua ricerca e il suo magico violino, vi daranno soddisfazione come Luca Mares, un altro nostro grande violino. Ma il concerto è stato anche dedicato a Beethoven nei suoi 250 anni dalla nascita e il nostro piccolo grande capolavoro è stato quello di ricordarlo in era pandemia con un concerto privo di fiati. Vi presentiamo infatti la Sesta Sinfonia di Beethoven, la pastorale, eseguita dai solisti di Radio Veneto 1 in formazione di soli archi. Da ammirare il primo violoncello Elena Borgo, immensa professionista. E giusto per concludere, cito un messaggio su questo concerto dove viene citato Victor Hugo. Volevo parlare ma poi ho preferito scrivere. Chi avrà amato solo corpi, forme, apparenze, la morte gli toglierà tutto. Cercate di amare le anime e tutte le arti, le ritroverete. Bellissime parole a gratificare un gran lavoro di squadra. E così dalla chiesa arcipretale di Col San Martino i solisti di Radio Veneto 1 vi propongono di Giuseppe Tartini la sonata in sol maggiore di Donna abbandonata, nella trascrizione di Mattia Tonon, il violino solista che la esegue. E ancora di Giuseppe Tartini la Sinfonia in Re maggiore C 551 78 con Luca Mares, violino solista. Infine, di Ludwig van Beethoven, la Sinfonia numero 6, la pastorale, nella trascrizione per soli archi, una esecuzione da brividi, letteralmente, sotto la direzione del maestro Giorgio Ossini. Buon ascolto.
In bis facciamo un concerto per violino e archi di Tartini, visto che poi 250 anni dalla morte, e grazie. L'adagio dal concerto di 96. Luca Mare Sant'Antonio.
Una grande, bella, emozionante interpretazione dalla chiesa arcipretale di Col San Martino. I solisti di Radio Veneto 1, diretti dal maestro Giorgio Ossini, ci hanno fatto ascoltare di Giuseppe Tartini la sonata in sol minore di Dona abbandonata, nella trascrizione di Mattia Tononna, il violino solista che l'ha interpretata. E ancora di Giuseppe Tartini la Sinfonia in Re maggiore C 55178 con un almeno altrettanto grande Luca Mares, violino solista. E brano finale di Ludwig van Beethoven, la Sinfonia numero 6, la pastorale, nella trascrizione per soli archi. È stata davvero un'esecuzione da brividi. Grazie e alla prossima.